grande pianura, la barba imbiancata dal vento del nord, la gente guardare stupita, la spada di ferro e il mio grande destriero, quando l'Europa nasceva, ricordo Alessandro ferito, lottare cantando col vento dell'est e il cielo di Grecia oscurato. Sono venuto per sentire come batta il vostro polso, come si intoni il vostro cuore, come si comporti il vostro fegato. Qualcuno ha pensato che io avrei detto obbedisco? Il verbo è vecchio, sebbene garibaldino, i tempi sono mutati. Io dico invece a voce chiara, testa alta, disobbedisco! Non ho lasciato un comando se non per prenderne un altro. Ma voi che avete fatto intanto? Mentre io preparavo in silenzio, senza perdere un'ora, qualcosa di cui avrete notizia, spero, tra poco. Quali armi voi mi date? Come vi siete voi ordinati, disposti alla lotta? Con qual proposito? Con quale disciplina? Mi sembra che voi non aspiriate se non al premio della pazienza, che certamente sarà istituito dal nuovo paterno regime, il quale, ammettendo nel suo pentolone i miscugli, gli intrugli più diversi, è capace di far sua anche la sentenza francescana, la pazienza è opera di perfezione, prova di virtù. Mi felicito con voi, virtuosissimi! Sono venuto qui appunto per misurare la vostra pazienza, che sembra incommensurabile. La fame è una creatrice di mondi, come il desiderio. Ma è proprio necessario che il nostro pane quotidiano sia zeppo di vermi? Masticatelo, se vi piace. Io preferisco la fame. Tornate a casa. Tornate a casa, pazientissimamente aspettate il premio della pazienza. Vi saluto, cari promettitori del 28 maggio. Oggi è il 28 giugno, vigilia dei santi Pietro e Paolo Apostoli. Tornate a casa, mettete la testa fra i cuscini e mandatemi una buona volta al diavolo. Eccolo, eccolo, il triste mutilato a cui la pensione troppo attesa è umiliante elemosina. Eccolo, manomesso dal poliziotto travestito, traballare tra lattoni e sberleffi, girar sul tacco di legno, cader di schianto e rimanere lungo giù nel selciato. Anche l'uomo delle crucce, anche lui è un soldato e sa rispondere: disobbedisco. Guerriero d'Europa, ricordi, la strada è lunga da qui alla di là, ma un urlo di gioia esplodeva al tuo arrivo, fratelli abbracciati per l'eternità. Le mio s'affondano nell'eterno, il mio sangue scorre nel tevere, la mia pelle adesso è un tamburo che batte, la danza d'estate a Stonehenge.